La prima delle 218 case di comunità che verranno realizzate in Lombardia è stata oggi inaugurata. È una struttura che è una novità assoluta, non soltanto da un punto di vista della struttura, ma veramente come rappresentazione di un nuovo modo di fare sanità, un nuovo modo che prevede la vera presa in carico dell'individuo, un nuovo modo che prevede la contemperazione dell'esigenza sanitaria e sociosanitaria, un nuovo modo per avvicinare il cittadino ad avere una risposta alle proprie esigenze. Qui si incontreranno medici di base, specialisti, qui ci sarà la possibilità di fare diagnostica, ma ci sarà la possibilità anche di parlare con gli assistenti sociali, ci sarà una vera messa al centro del percorso di ogni singolo cittadino che verrà preso in carico e verrà poi accompagnato. Siamo molto contenti perché la legge che abbiamo approvato poche settimane fa trova oggi già una prima applicazione, adesso bisogna lavorare per fare in modo che le altre 217 vengano realizzate. Avevamo promesso che ne avremmo inaugurate tra la fine dell'anno e l'inizio dell'anno 2 per provincia e manterremo questo impegno. Questa casa di comunità è un esempio di come la sanità si avvicina ai cittadini con una modalità di presa in carico complessiva della persona e della famiglia, quindi con un'attività che integra il sociosanitario con l'assistenziale, con servizi innovativi anche per le famiglie che possono riguardare i disturbi alimentari, la prevenzione di determinate patologie, il cyberbullismo, quindi è una casa di comunità che porta con sé anche tutti questi servizi innovativi che hanno la capacità di dare un servizio completo e fare in modo che il cittadino che viene in questa casa di comunità trovi qua la presa in carico di tutti i suoi bisogni e che poi venga indirizzato ai medici, agli specialisti, ma a seconda dei suoi bisogni. Sono già attivati 5 medici di medicina generale, pediatri di libera scelta, 40 medici specialisti, 10 infermieri più infermieri di comunità e sarà aperta 7 giorni su 7, 24 ore al giorno. È la risposta concreta dell'attuazione della legge di potenziamento della sanità territoriale.